Io ho avuto la possibilità di girare tutto il mondo in lungo e in largo. Sono una donna fortunatissima sotto questo punto di vista. E naturalmente in ogni paese che abbiamo toccato io ho assorbito un po' delle loro culture. Perché la canzone napoletana, dovete sapere, che all'estero è conosciutissima. Ci aspettano, ci baciano, ci danno i pizzichi. È vero, maestro? Di la verità. Quanti baci hai avuto tu? Hanno dato tutti i capelli, poverino, è rimasto senza capelli. Avete capito? Adesso andiamo a suonare una canzone che è stata la prima canzone che mi ha fatto capire quanto fosse importante la musica per me. La canzone si intitola Indifferentemente. Pensate, avevo solo 7 anni. Io sono di una città bellissima che è Salerno e sotto il mio balcone capitava molto spesso che una zingarella col suo papà, con la sua fisarmonica, suonasse questa canzone. Io l'ho imparata subito e da lì ho capito che la musica era la mia strada. Avevo solo 7 anni. Adesso siamo in Argentina, guardi che succede. Indifferentemente, se tu m'accida, io non ti dico niente. Si fa niente che non sento più dolore e non tengo più lacrime per te. Fammi che ma indifferente
vacilla e non ti dica niente. Io perdo a te. Questa canzone mi emoziona moltissimo perché la sento proprio, non lo so, è una cosa che mi prende dentro.